L'ultima notte in sonno non è mai davvero l'ultima. Mi sembra di non ricordarmi più nulla. E non lo sarà neanche questo palco. Ogni volta è come se fosse il primo. E riscopri lo stesso bisogno di aggrapparti alle tue sicurezze. Perché solo quando ti riconosci davvero, trovi il coraggio che stavi cercando. Ogni palco è un grande palco. Affrontalo con il tuo stile. Zalando. Zalando.